Sono lì col mio Adrian Nessuno ci capisce un po' Siamo delusi perché non va E' una stella che non riesce a aprirla Questa è la storia di un cantante che prima cantava Ed ora parla, parla tanto Sto parlando di Celentano Uè Maria, ma cosa ci fai da queste parti? Adriano non ti ricordi, mi hai invitata tu Ah, porca miseria, l'avevo dimenticato Uè Maria, ma secondo te perché non va il mio Adrian? Dovresti chiederlo a loro, io non saprei dirti Però secondo me dovresti solo cantare A buon intenditore e poche parole Parla di meno che così ti ascolterai Tu sei famoso per le tue belle canzoni Devi cantare senza scocciare E poi vedrai che il successo riavrai Ti ho dato un bacio Basta che smetti di parlare Uè ma io ci ho messo una vita per imparare bene a dialogare Sono il re degli ignoranti Per questo devi stare zitto Pregherò Chissà Si riprende Adria E già sento Che anche tu Lo vedrai Non devi odiarlo Solo Perché Tu non puoi Vederlo Ma se Se lo segui Capirai Lo capirai Lo capirai Lo capirai